Prenderò la scossa Se mi tocchi il futuro E lo fai in mille pezzi Perché noi non prendiamo la lintorsa Per buttare... Stai bene, stai meglio, è vero? Ti hai corrita? Bene, oggi è il nostro anniversario E non pensarti... 20 giorni... Quest'anno dovrei fare qualcosa di diverso Tipo... È bella, la tua prima canzone! Yeah! Ale, stai impazzì, cioè... Mi chiamano tutte le sere sbrongissimo Luca non è solo il fonico E anche il chitarrista del suo gruppo Poi Foster Wallace Ti conoscete voi due? Sì! No! Io ti ho allontanata Perché tu pensi solo a te stessa Tu pensi di essere i migliori di me? Io ho trovato lavoro invece Dove? A Sian Comunque è una grande opportunità Che non mi capitava da tempo Se vuoi ti postulare una mano io, eh? Sì? Sì! Il problema è che non esiste solo il Sian Ma sei fotografa anche tu? Fotografa... Ho iniziato a studiare da un annetto Pronta? Prendiamo insieme Succede qualcosa E io quella cosa non vorrei perderla Da quando è tornato è strano Cosa sta succedendo? Cosa ti succede? A te di quello che è successo non te ne frega un cazzo Perché non ci parli tu? Cioè magari non a te ti ascolta Ale, io ti voglio aiutare Non tutti avrebbero fatto quello che hai fatto tu Ti voglio bene, Sam Cosa vorresti fare? Pensavo di partire Ma la barca vera Potrei girare un po' il mondo Prenderò la scossa Lo so Se mi tocchi il futuro E lo fai... Prendiamo... Prendiamo, non è un po' il mondo Prendiamo, non è un po' il mondo Prendiamo, non è un po' il mondo Prendiamo, non è un po' il mondo